Ragazzi, unboxing velocissimo di una nuova Nintendo Switch 2. La telecamera. E oggi la andremo ad aprire insieme. Aspetta che... Eccola! Eccola! Wow! Già si inizia a intravedere. Possiamo vedere che apriamola. Abbiamo il cavetto da collegare alla telecamera e poi esci. Così. Eccola qua! Me l'aspettavo un po' più grande, devo essere sincero, cioè... Andiamola ad unboxare e ad aprire, se riesco ad aprirla. Tiriamola fuori dal sacchetto. Voilà! Possiamo regolarla in alto e in basso, come potete ben vedere. Poi abbiamo ottenuto il cavetto da collegare su di essa. Il cavetto, c'ho bisogno delle forbici, mi sa, per aprirlo. O ce la posso fare da solo? Madonna. Ok ragazzi, sono riuscito ad aprirlo. Aia, mi sono fatto male. Il cavetto da attaccare. Dove che si attacca? Ragazzi, non so dove si attacca, non lo so. Si attaccherà sulla Switch. Bene, per oggi è tutto. Noi ci vediamo a un prossimo video.